ha girato lo stacco ha girato lo stacco ha girato lo stacco è troppo è troppo è troppo è troppo è troppo vicino è vicino è troppo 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 oggi non si può dire che non è fan dovremmo fare l'antenna al contrario da qua non per forza eh no vabbè però è troppo è troppo è troppo